Siccolata, voglio una vita come quelle di figli Voglio una vita maleducata, voglio una vita come stime qui Voglio una vita, se non c'è capito, di quelle che non dormite Voglio una vita, ma voglio che erano in guai Wow Grazie mille! No Spezia Oh! itturgiti! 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 RESTOP! RESTOP! Un cute RESTOP! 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 Kara Kier beni rapXT Her ay AI I can't wait to go f***ing home